Ok, buonasera. Stasera abbiamo l'onore di avere di nuovo con noi dottoressa Anna Zecchinelli dal CTO di Milano. Questo è veramente un onore perché la prima volta il nostro server è andato un po' in tilt. Questa è la seconda opportunità per tutti a partecipare. E apriamo la porta e lasciamo entrare i nostri vari pazienti, persone da tutta Italia. Il discorso stasera è il discorso che vogliono i visitatori. Non abbiamo un discorso pre-preparato, se non c'è qualcosa che dottor Zecchinelli è nascosto dietro la schiena, ma non credo. No, per il momento no. Dopo, ma Andiamo al libro. Ancora 2 minuti, però. Questo video va anche in streaming su Facebook. Su Facebook, UPass IT, che è European Balkans and Service Center Facebook. Ma metteremo una copia di questa registrazione anche sul nostro sito, così non puoi mancarlo. bene, Sembra una... per tutto. Sì, Una persecuzione. probabilmente è. Allora, io inizierei, lasciamo emettere qualcuno e vediamo se alle 8 dovrebbe partire il Facebook. Mia moglie non c'è perché ci sono i miei nipoti in giro, però i miei nipoti stanno scendendo. Ecco mia moglie. Ok, Buonasera. Buonasera. questa è la moglie che sostiene questo uomo. Bene, ci vogliono le mogli. Grazie. Sono... Ci vuole davvero. Eh, Allora mettiamo delle persone. Perché l'hai fatto ma li attivi da qui? Sì, metti tutto. Arrivano altri. Meglio che cominciare. 6 sono alcuni sono arrivati. Andiamo avanti. Buonasera. Buonasera. Qualcuno non mi senti? sì, Tanto se non mi buonasera. senti, allora Io abbiamo... sento un gran rumore. Posso chiedere di disattivare il vostro audio e chiedere dottoressa Zecchinelli di riattivare il suo? Così abbiamo un po' più... Ok, io sono Ok, attiva e disattiva saluto tutto. tutti quanti. Più o meno attiva. L'audio è attivo. Io pure. La parte più difficile. Muito, giusto? What do you do? O che ci sta condividendo lo schermo. No. No, No, ok, va schiacciato proprio niente. Ok, mettiamo ancora. 40 partecipanti. Si sta aumentando e vedo su Facebook partirà fra un minuto, vediamo. Allora, l'ultima volta il nostro server ha fatto un capriccio e non tutti hanno avuto l'opportunità di sentire dottoressa Zecchinelli
del CTO di Milano. Allora abbiamo invitato lei di fare una seconda parte stasera. Non abbiamo nessuna agenda, come sapete. Questa facilmente perché sono pigro e non mi piace fare agenda. E secondo perché voglio veramente che questo è il vostro webinar. È un webinar per chi partecipa per chiedere i massimi esperti in Italia su tutto quello che vogliono. Non ci sono vincoli. Allora, se volete chiedere qualcosa, preferisco che alzi la mano. Non so se sapete come farlo, io no. O mandi un testo, così sappiamo. Dottoressa Zecchinelli, stavamo parlando prima della grande novità delle ultime 2 settimane, che è andata in attivo la nuova terapia, che è foslevodopa, che è sottocutanea. Mhm. Quanta importanza lei mette su questa innovazione? È parecchia, parecchissima. In effetti era parecchio che l'aspettavamo. Di per sé non sarebbe una novità, nel senso che il trattamento con le pompe lo usiamo da tanto tempo, la pomorfina già da 30 anni, o la duodopa oramai non mi ricordo neanche più, almeno una decina d'anni, quella che si inietta direttamente nello stomaco. Però questo tipo di trattamento, quindi con il farmaco principale che è la levodopa, in questa forma particolare che è la foslevodopa, che lo rende assorbibile dal sottocute, con un aghetto posizionato in posizione sottocutanea, è chiaramente un passo avanti. È indicato sia da un punto di vista, diciamo così, ministeriale. Non ero io. Saluto Alex. Disattivare Ok. Allora, Disattiamo. disattiamo l'audio. Dottoressa Zecchinelli, puoi riattivare la sua audio? Sì, dove è attivo? Ok. Mi senti? Mi sentite? Ok. Allora, la cosa importante è che è per le persone che hanno fluttuazioni motorie, quindi blocchi, sblocchi, perché è levodopa a tutti gli effetti che viene somministrata sottocute in un modo continuo, anziché prenderne una pasticcona alla volta ogni 8 ore, una piccola quantità viene somministrata continuativamente sotto la cute e questa formulazione la rende molto bene assorbibile. Una cosa abbastanza nuova e secondo me anche molto interessante di questo trattamento è il fatto che può essere mantenuta anche durante la notte, per cui le persone che hanno le fluttuazioni motorie sanno benissimo che di notte ci sono dei blocchi, una rigidità anche importante, quindi la pompa è fatta in modo da poter essere tarata su flussi diversi a seconda delle ore della giornata, quindi un flusso più con una dose inferiore durante la notte ti dà un po' di copertura notturna. Questo è sicuramente un grande vantaggio. Allora, lasciamo mettere altri, scusami. Naturalmente dobbiamo prenderci un po' la mano perché bisogna capire bene le dosi e quello che adesso non è ancora del tutto ben definito per noi operatori è che cosa fare della restante terapia. Nel senso che voi siete abituati, per quelli che la conoscono, insomma, con la duodopa si arriva a togliere tutti i farmaci, la duodopa è quella che va direttamente nello stomaco, nel duodeno, e si tiene solamente questa infusione intraduodenale. Con la foslevodopa per il momento gli altri farmaci non vengono sospesi. Questa è un'indicazione che viene data perché
perché aiuta di più il neurologo a lavorare con calma, senza fare un cambio repentino di tutta la terapia, perché bisogna anche trovare qual è il dosaggio corretto per la persona. Per cui Ma penso mi che poi sembra nel dopo un paio di mesi diventa molto più... Sì, bisogna, per così dire, prenderci la mano. Sarà anche brutto da dirsi, ma questa è la sacrosanta verità. D'altra parte, ogni volta che uno prova un farmaco, in realtà fa un esperimento su se stesso, insomma, perché tu sai che quel farmaco va bene, ma poi la reazione del singolo individuo è diversa, insomma. E la prossima novità in linea dopo questo, lei sa cosa potrebbe essere? Ma di cose di Di fresco nuova arrivo. terapia. Ma o- doveva esserci, ma non so dove si sia arenata, cioè se si sia arenato sui tavoli dell'AIFA o prima doveva arrivare l'apomorfina sublinguale. sì, ah. Sì, praticamente è una sorta di gel che si applica sulla gengiva, una specie di cerottino che si applica sulla gengiva che rilascia questo farmaco apomorfina che è un dopamino agonista ma molto potente. E questo poteva essere un ottimo farmaco per risolvere quei blocchi duraturi, magari quelli del dopo pasto. È tanto che se ne parla, ma si è un po' fermato il suo iter. Ok, allora apriamo agli altri. Se non Posso fare sapete una come... domanda? Sì, dai, Sono Guglielmo. Albert. Allora, buonasera. buonasera. Ascolta, da qualche parte ho letto e ho sentito dell'utilizzo della vitamina B1 come coadiuvante nella terapia del Parkinson. Volevo capire qualcosa perché Sì. chi la propone ne parla in maniera entusiastica. A livello ufficiale non se ne parla. No, se ne è parlato e si è smesso di parlarne, nel senso che era stata proposta da questo dottor Costantini, che è un neurologo abruzzese, la vitamina B1 come coadiuvante nel trattamento della malattia di Parkinson. Sono stati condotti anche degli studi, in realtà degli studi anche in doppio cieco che non hanno dimostrato una reale efficacia della vitamina B1 nel trattamento del Parkinson. È una Sì. vitamina del gruppo B, quindi è una vitamina energizzante in qualche modo. È vero che la vitamina B1 è la vitamina del sistema nervoso, ma non dei neuroni del Parkinson, nel senso che una carenza di B1 può determinare una neuropatia o anche il beriberi, che è una malattia di tipo neurologico. Però nel Parkinson il trattamento è ininfluente. Quello che succede con la vitamina B1 che dà una potente energia, insomma, ma questo tanto quanto un polivitaminico del gruppo B. Ascoltate di stato C'è un po' Allora, di rumore di sottofondo, vado avanti io? sì, prego. a capire Quindi niente, sono stati fatti degli studi per determinare se effettivamente la vitamina B1 avesse un'indicazione, il dottor Fanciulli di Genova se ne è occupato e alla fine i risultati sono stati negativi, per cui non se ne parla più. Diciamo che chi vuole lo può fare. Ricordo che il trattamento viene effettuato per via intramuscolare e 3 punture alla settimana, quindi neanche tanto poco, totalmente a carico del paziente e diciamo che non è una vitamina che dà accumulo, per cui non è tossica. Quindi se uno vuole la può prendere, però con i limiti che vi ho detto, insomma. Certo. Allora, scusa, stavo guardando Facebook, mi riprendo con voi. Questa è la vostra opportunità di fare domanda. Abbiamo parlato un po' della nuova terapia. Questo non è di poca importanza perché da mia memoria
l'ultima terapia era da uscire, ero Gentis, ma un bel po' di anni fa, e questo è uscito e sicuramente per persone con Parkinson più avanzato. È un passo in avanti, almeno dalla prova tecnica che ho visto io, un grosso passo in avanti. Qualcun altro ha qualche Ma pe- domanda? Raffaella? Sì, buonasera. Io soffro di sbalzi, diciamo, di on-off time molto pronunciati. Quindi sarei molto interessata a sapere un po' di più di questa nuova terapia. Ad esempio, l'atto pratico, diciamo, viene fatta come viene somministrata questa sottocutanea, cioè viene inserito un dispositivo sottopelle permanente Mhm. o ci sono diverse possibilità o come funziona? No, ha un suo ago cannula dedicato. In realtà non è propriamente un ago perché è un aghetto di Teflon, di materiale plastico, che ha un suo applicatore ed è stato studiato apposta per la pompa. Ricorda un pochettino, sì, gli aghi cannula che si usano per le flebo e c'è solo quel tipo di applicatore perché è dedicato in specifico per la pompa che è stata studiata apposta per la somministrazione della foslevodopa. La dimensione della pompa, grosso modo, sarà lunga, ma più o meno un 15 centimetri di lunghezza e sarà alta un 5 centimetri. Non è piccolissima, non è neanche gigantesca, non così grossa come quella della duodopa, è abbastanza leggera, si può portare in un marsupietto legata in vita, poi ha un deflussore che si attacca a questo ago. Ricorda molto, insomma, gli aggeggi che usano i diabetici, però le pompette dei diabetici sono molto più piccine perché comunque la quantità di liquido non è pochissima, è la siringhetta che manda il liquido all'interno del deflussore contenuta all'interno della pompa, quindi è tutta ben schermata, insomma, quindi anche per questo la si può tenere anche quando si va a letto perché l'ago è atraumatico, perché è di materiale plastico e la pompa non è esposta, quindi non rischi di fare pasticci Infatti la domanda era anche quella per o la notte. di togliere la Sì. siringa. Adesso come adesso la si mette anche la notte. Tutte queste cose poi pian pianino verranno meglio definite. Negli studi registrativi hanno mantenuto lo stesso ago inserito nel sottocute per 72 ore. Quindi l'indicazione da foglietto illustrativo è che l'ago va cambiato al massimo dopo 72 ore. Però tenuto conto del fatto che per tutti questi aggeggi, per questo come anche per l'apomorfina, insomma, perché dobbiamo pensare che è un aghetto che viene inserito nel sottocute della regione intorno all'ombelico, quindi è una zona delicata. Quello che più facilmente può succedere è che si formino dei granuli o una reazione del tessuto, perché in questo tessuto, in questo sottocute viene iniettato un liquido, quindi va definito se sia meglio tenerlo 72 ore o cambiarlo ogni giorno, insomma, in modo da cambiare il sito di applicazione e ridurre le reazioni avverse cutanee che sono poi stati gli effetti collaterali più importanti che si sono registrati negli studi registrativi. Posso? Il fatto che io sono, giusto per concludere, sono sottopeso e quindi non ho molto grasso sulla pelle, cioè Può, potrebbe essere un problema per Pot- questa, avere questo... Potrebbe essere, ma non necessariamente. Però Vabbè. le due persone a cui abbiamo applicato la pompa erano tutte e due piuttosto magrette, insomma. È una Diciamo che
Se si c'è può, più sottocute meglio, però va si bene può comunque. vedere Grazie. questo come un'alternativa DBS o sono due cose completamente diverse? Sono due cose diverse. Diciamo che la DBS è un trattamento più definitivo, nel senso che qui siamo in presenza di una pompa che tu applichi e allo stesso modo in cui la applichi poi la puoi sfilare, la togli, arrivederci e grazie, riprendi la tua terapia come era prima, però hai comunque la pompa da sistemare, da caricare con il farmaco e poi da applicare tutti i giorni, quindi è un qualcosa di visibile e di tangibile che tu ti porti addosso. Se le fluttuazioni sono importanti e la persona è giovane e non ci sono controindicazioni, l'intervento e il trattamento di DBS ha più probabilità di riuscita e anche a più lungo termine. L'uno non esclude l'altro, nel senso che se qualcosa non andasse bene con la DBS, puoi sempre applicare la pompa alla foslevodopa. Noi abbiamo dei pazienti che non sono andati bene o hanno perso un po' di vantaggio con la DBS e hanno applicato o la pompa all'apomorfina o la duodopa, l'uno e l'altro, insomma. Abbiamo una domanda da Facebook. Buonasera, che punto sono le sperimentazioni sugli anticorpi monoclonali? Devo chiedere memoria. Voi che le Sì, i così. Possiamo sperare in una cura? Mi sembra un po'. Mi un sembra po'. un po' più no che sì, per essere del tutto onesti. Sono i famosi vaccini di cui abbiamo parlato tantissimo negli anni scorsi, che però hanno subito una battuta d'arresto perché all'analisi dei risultati un paio d'anni fa in realtà non si sono evidenziati degli effetti tali da poter portare la sperimentazione in avanti. Poi in realtà qualcosa si è mosso nuovamente e se non erro è il vaccino della Roche che è stato riproposto per gli studi e qualcosa c'è anche su anticorpi monoclonali per la PSP che è un Parkinson atipico, però diciamo che non c'è neanche un costrutto proprio così solido alla base dell'efficacia, della possibile efficacia di un anticorpo monoclonale, perché devi dar per buono che rimuovendo questa proteina anomala, questa alfa-sinucleina mal ripiegata, questo sia sufficiente per evitare che la malattia si aggravi o si sviluppi, insomma, ma non è poi così dimostrato che sia quella il primo motivo dello svilupparsi della malattia di Parkinson. Certo. Qualcun altro? Non credo che siete tutti. Comunque ce ne sono tanti di studi in corso, ancora tutti in fasi molto precoci, poi che alla fine arrivino a una conclusione o a una diffusione, questo è più difficile, però di studi su farmaci potenzialmente modificanti la malattia c'è tanto lavoro. È tutta una ricerca ancora molto agli inizi o molto di base, però sicuramente c'è tanto lavoro. Questo è uno dei campi di ricerca in cui c'è più movimento nel Parkinson. L'altro grosso movimento, ma penso che ne abbiate già parlato nei vostri webinar, è relativamente proprio alla DBS, in cui ci sono Certo. tante novità. Tante, sì. Sì, tante migliorative, gli elettrodi direzionali, l'adattativa, insomma, Certo. adesso Non è funziona una meglio. cura. La cura dobbiamo aspettare, credo, molto più di 2 anni. Ma pensiamo a quanti, cioè facciamoci una domanda però, ma quante malattie noi curiamo, a parte la polmonite, insomma? È Eh, vero, è vero, è vero. Una Possono domanda? migliorare le vite delle persone, ma qualcun però altro che vuole? Posso? Prego, Posso? Paola.
Io volevo adesso, sinceramente, parlando di farmaci, non di sperimentazioni, ma di farmaci in uso, ho una situazione un po' particolare. Io ho un Parkinson diagnosticato circa 10 anni fa, no, più di 10 anni fa, e, e risalente però, secondo i vari incroci fatti anche con le visite di quando ha circa un esordio a un'età di circa 12 anni. Ora, ad oggi hanno trovato, appunto, perché la mia famiglia è sotto controllo, ad oggi mia madre ha quasi 80 anni, ha un lievissimo Parkinson, dicono lievissimo, non è in cura dove sono in cura io, perché io sono in cura a Milano, pur vivendo a Pescara, e lei ha preferito curarsi in un posto più vicino. E abbiamo delle differenze enormi, diciamo anche come ora c'è una forte differenza anche nell'assorbimento, per esempio, del Madopar. Lei ha un fortissimo tremore, che quindi col Madopar viene calmato. Io quasi il tremore è quasi nullo. Ora, volevo sapere se c'erano altri casi di questo tipo, perché sinceramente cioè, io non so cosa aspettarmi, ho anche 2 figli, non so cosa aspettarmi, non so cosa, E, e di conseguenza volevo sapere se c'erano degli studi, ecco, anche familiari di questo studi tipo. familiari ci sono in realtà, nel senso che una persona che si ammala in età giovanile spesso è portatrice di una mutazione di uno dei geni implicati a vario titolo nella malattia di Parkinson. Lei ha fatto i test genetici? Ho fatto i test genetici circa 10 anni fa e ho Mhm. rifatto adesso i test genetici, peraltro al Eh, CTO, mhm. a settembre. Sto aspettando i Ah, risultati. quindi non sono ancora arrivati i No, non risultati. sono ancora arrivati i risultati. Io sono in cura al centro Parkinson del CTO di Milano. Mhm. Ah, non l'ho mai vista, ma io lavoro lì comunque. Magari un No, giorno ci io l'ho vista. incontriamo. Sì, l'ho vista, sono in cura da anni, sempre dalla stessa dottoressa. Benissimo. Quindi, Bene, bene, bene. Beh, quindi, ecco, Non... volevo sapere appunto se c'erano, perché in realtà poi nella mia famiglia Allora, c'è anche un altro bisognerebbe... caso, che è il Ah, ah. fratello di mia madre, quindi insomma inizio a preoccuparmi non poco, ecco, Però la diciamo la sua mamma verità. ha sviluppato la malattia in età piuttosto avanzata, E anche quindi mio zio. è altamente possibile perché quando c'è un parkinsonismo in età più avanzata sono in genere delle forme, tra virgolette, meno pulite, cioè magari non la classica malattia di Parkinson, ma delle forme, ad esempio, su base vascolare, quindi potrebbe non avere alcuna correlazione con la sua di malattia, In fermo effetti anche la restando. sua neurologa è convinta di questo e se non ci fosse stato il mio caso probabilmente avrebbe aspettato a dargli il Madopar, ha detto, perché poteva essere un caso di tremore essenziale. Dice comunque non è chiaro come caso. Ma veramente ci capita delle volte di avere in cura i figli e poi vedere. Mi sentite ancora? Oh, che Sì, succede? Ah sì, ok, allora vado avanti a parlare, anche se qua sì, è, vai è avanti. sparito, va bene. Sì, sì. Dicevo che non necessariamente le due forme sono correlate, dobbiamo sempre tenere presente in ogni caso che la malattia di Parkinson è una malattia abbastanza frequente nella popolazione e che comunque la sua incidenza aumenta con l'aumentare dell'età. Per cui nelle persone over 80 ci può essere un caso ogni 1000-1500 persone, che non è sì. francamente poco. Questa è una considerazione. L'altra considerazione è che comunque i sintomi della malattia di Parkinson sono assai vari, per cui il tremore è un sintomo che balza all'occhio, però
solamente il 60% delle persone con Parkinson sviluppano tremore, quindi è solo uno dei sintomi possibili. I sintomi in realtà più rilevanti sono la rigidità e l'impaccio nei movimenti. Quindi per rispondere alla domanda cosa devo aspettarmi per i miei figli, bisognerebbe innanzitutto vedere per prima cosa l'esito del suo test genetico e Certo. comunque anche al suo test genetico dare il giusto peso, perché i geni dominanti e quei geni sicuramente patogenetici, cioè che sono correlati con lo sviluppo di malattia, non sono poi tantissimo. Esistono tante mutazioni che sono in qualche modo correlate alla malattia, ma che sono presenti anche nella popolazione generale e anche in persone che la malattia di Parkinson poi non la sviluppano, tipo per esempio il LAR2, che è quello più diffuso nella popolazione italiana, per cui il ruolo chiave della genetica è ancora bene da capire, cioè si parla ancora oggi più facilmente di malattia di Parkinson con mutazione genetica che non di Parkinson genetico o da mutazione genetica. Per cui insomma i rischi per i figli certamente possono essere elevati, più elevati che non nella popolazione generale per i figli di una persona affetti da malattia di Parkinson, ma non sono comunque elevatissimi. Certo, Ho capito, andando quindi avanti, posso, scusami, Paola? prego, prego, scusatemi. No, giusto. C'è una domanda che credo che è abbastanza facile da rispondere. Buonasera, in questo periodo si parla tanto di cellule staminali. Si parla tanto, vero? Trapianti solo in Serbia. Efficace o grande bufala? Ma se ne parla, è anche questa una ricerca che viene da molto molto lontano, è una ricerca oramai ventennale o trentennale, insomma, anche qui fino adesso si era pensato alle cellule staminali come cellule in qualche modo progenitrici di neuroni dopaminergici o comunque che a vario titolo potessero in qualche modo rimpiazzare le cellule danneggiate nella malattia di Parkinson, però in realtà la malattia è assai più complessa, non è che manca una cellula, si folgora fusibile, lo sostituisco e tutto torna come prima, perché le cellule tra di loro prendono dei contatti, ci sono delle fini regolazioni all'interno del nostro cervello, è un computer molto complicato, per cui pensare di poter sostituire una cellula e ripristinare la funzione è estremamente difficile. Gli studi sulle cellule staminali e sui trapianti, difatti, avevano subito una forte battuta d'arresto, perché anche qui non si è poi riusciti a dimostrare una reale sicura efficacia di questi trattamenti. Questo non significa che la ricerca non vada avanti, ma sicuramente oggi come oggi non è individuata come la potenziale cura. Dobbiamo Massimo, capire meglio la malattia ancora, siamo ignoranti. Sappiamo cosa succede, ma ricordatevi che perché succede noi non lo sappiamo. lo so. Parlare. Massimo, prego. Un'informazione, Mhm. farò un'operazione, farò l'operazione del DBS. Purtroppo uno dei due sensori non sta andando bene, quindi metteranno a posto uno dei due sensori. Ma secondo lei, cioè, con l'esperienza sua, con le percentuali che c'è in giro, cioè, ci sarà ancora, cioè, dovrà migliorare in teoria o ancora o stabile? Ma non è andato bene il posizionamento degli elettrodi? Uno dei due, sì, uno dei due. Mm. Ma Stella? è difficile perché se è proprio posizionato molto male, qualche volta li riposizionano, però è un trauma per il cervello, per cui tendenzialmente si cerca di non ripetere l'intervento. Tenga presente che l'elettrodo è fatto in modo che la sua
capacità di stimolare il cervello non è solamente su un singolo punto, per cui se non è posizionato benissimo, specialmente con gli elettrodi più moderni, puoi sempre spostare o più in alto, più in basso o più lateralmente il fuoco della stimolazione per andare comunque a stimolare nel modo migliore possibile l'area interessata. Non è facilissimo, quindi adesso io non so da quanto tempo lei abbia 2 subito anni e mezzo, l'intervento. 2 anni e mezzo. 2 anni e mezzo? Questo 24 di aprile farò l'operazione per sistemare il famoso elettrodo. Quindi glielo tolgono e lo rimettono? Esatto, penso di sì. Sì. Interessante. Ha una prospettiva di miglioramento? Certo che sì, che ce l'ha. Voglio dire, se il posizionamento era scorretto, un posizionamento corretto dovrebbe funzionare, perché insomma, se l'indicazione è giusta e l'intervento è fatto bene, la DBS funziona. Certo, è un intervento, le teste non sono tutte uguali, insomma, non sempre è così facile, però se glielo riposizionano ha delle prospettive sicuramente di miglioramento. La certezza, beh, magari questa no, insomma. Domanda al volo. La leva Altra dopo. domanda, Scusami Massimo. scusa. Ce l'abbiamo un... Vuoi fare un seguito? Vuoi fare un seguito alla tua domanda? Sì. È una domanda veloce. So se sono Mhm. dentista per togliermi un dente e ho fatto l'anestesia al dente. Quando sono tornato al lavoro stavo meglio, sembrava quasi che essere quasi normale. È normale che un'anestesia semplice per un dente abbia in qualche maniera incisi, cioè, sì, come posso dire, incide sul Parkinson. Non lo so, no, non credo che ci sia una spiegazione valida, perché l'anestesia su un dente resta proprio locale, quindi prende solo quel pezzettino di nervo e basta. Non saprei come mai. Magari Ok. la strizza le ha fatto rilasciare un po' di adrenalina ed è stato meglio. Ho capito. Grazie ancora, buona giornata. Niente. Grazie Massimo. Una domanda dal chat. La leva dopo sottocute va bene anche per chi ha grave discinesia già. O Sì, meno. certo che sì. Funziona No, anche. beh, è possibile che aumenti, no? Ma è sempre una questione di dose. La discinesia corrisponde a un effetto di picco dose, in effetti. Nel momento in cui la persona ha più movimenti involontari, in linea di massima, quasi tutte le ipercinesie sono da picco dose. Quindi, in realtà, se tu trovi una giusta dose di somministrazione, le discinesie dovrebbero diminuire. Certo. Giuseppe, hai in mano in alto? L'importante è che ci sia una risposta alla levodopa, perché è fos-levodopa, per cui se Sì. col Madopar o col Sinemet non hai un miglioramento significativo, poi magari hai anche le discinesie, ma se non migliori, non migliori neanche con la fos-levodopa. Certo. Giuseppe, Sì, buonasera, sono la moglie di Giuseppe Barro, Federica. no, Buonasera, siamo qui tutti e tre seduti, io, con Giuseppe il e luce spento. Ah, ok, attiva Vittoria il video. Sorry, grazie. Volevo chiedere alla dottoressa, allora, Giuseppe ha 2 figli, uno di 50 e uno di 48 anni, più la Vittoria di 12. Ci consiglia che facciano appunto qualche test genetico a riguardo? Tendenzialmente no, il test genetico è consigliato alle persone che hanno una chiara familiarità per malattie. Nonostante sono figli suoi e lui ha il Diciamo sotto i Parkinson? 40 anni. Però tenete presente che, come ho detto prima, insomma, il fatto di essere portatori di una mutazione non necessariamente porta la discendenza, ad avere un rischio di ammalare di malattia di Parkinson, cioè non è una malattia ereditaria, insomma. Per cui un test genetico può essere estremamente destabilizzante sia che per chi lo fa che per i discendenti. È molto importante da un punto di vista di ricerca perché ci aiuta a capire tante cose di più. Adesso stanno uscendo delle terapie un po'
focalizzate sulle forme genetiche, pensiamo appunto al tuo o altre forme, per cui in effetti magari essere a conoscenza del fatto che si è portatori di una mutazione può darti una porta in più di trattamento e di terapia. Non so se avete mai sentito parlare di tutti quegli studi su GBA, anche su questo, che è una delle mutazioni genetiche possibile. E anche su questo ci sono dei farmaci nuovi che sono in sperimentazione, quindi se tu sai che sei portatore di quella mutazione, magari puoi sperare in uno di questi trattamenti che adesso sono ancora sperimentali. Però se è alla luce di dire ai figli ti ammalerai, non ti ammalerai, la strada non è quella e può essere veramente pesante, insomma, perché No, ecco, la mia alle- domanda era riferito appunto magari a soprattutto i primi suoi 2 figli che hanno la mia età, se era il caso di consigliargli di fare no. qualche controllo, no? È presto. No, non è presto, è semplicemente non serve, non aiuta, potrebbe dare un risultato negativo, ma magari perché noi non conosciamo tutto ciò che dovremmo conoscere della genetica e purtroppo la malattia non è prevenibile, per cui non ha veramente senso. Ho capito. Un'altra domanda, poi io concludo. Mhm. Gentilmente, io ho notato un peggioramento di Giuseppe da novembre a questa parte e soprattutto con il discorso che lui perde l'equilibrio cadendo indietro. Anche l'altra sera abbiamo avuto un episodio purtroppo a casa durante la notte che si è alzato per rimboccare, diciamo, un piumone e purtroppo è caduto. E ne sta facendo diversi. Io sono preoccupata, ecco, sotto questo aspetto. Volevo chiedere appunto, oltre al bastone, che ha acquistato un bastone per l'aiuto, cosa può succedere, cosa può consigliarmi? Ma le cadute all'indietro sono sempre quando sta facendo cose? Quindi Sì, quando apre porte, apre esatto. antine. Soprattutto bravissima con le porte, per Mm. perdere equilibrio, ecco. Questo l'ho notato è da novembre che ha peggiorato questo equilibrio. Che però potrebbe essere legato a una mancanza di agilità e di destrezza motoria, per cui bisognerebbe allenarlo alle modalità di movimento, specialmente in casa, insomma, cioè applicare delle strategie motorie per cui non debba, quando apre la porta, o spostarsi all'indietro, se no gli viene la porta addosso, insomma. Deve partire da più distante per aprire la porta. Sarebbe Ha anche ragione, bene, però, ha a ragione, tante... Vuol parlare lui che voleva dire una cosa. ha ragione perché quando sono caduto è stato uno squilibrio dovuto alla mia posizione. Cioè, però... La soluzione migliore alla fine è una soluzione di tipo fisioterapeutico, No, esatto. riabilitativo, che è una vera riabilitazione, è una terapia occupazionale, insomma, bisogna imparare a calibrare i propri movimenti. Magari varrebbe la pena comunque, se le cadute all'indietro sono tante, che lo notificasse al neurologo perché lo prendesse in giusta considerazione. Questo gliel'ho già detto oggi che l'ho visto, infatti penso che con la prossima visita... Diciamo che le cadute che ho fatto da quando ho il Parkinson, che è 1 anno e mezzo, saranno 4-5. Da quando ha 1 anno e mezzo di Parkinson, insomma, lei ha fatto una risonanza magnetica della testa? Sì, ho fatto tutto. Mm. No, sono di No, più perché di 5, ne fate 3 in poco tempo. Sì, vanno prese in considerazione in diagnosi differenziale le forme atipiche di Parkinson, perché tante cadute in fase così precoce di malattia, Ma allora, bisogna capire bene. io sono 13 anni che sono con lui, di cui 8 che siamo sposati, abbiamo una figlia di 12 anni. Secondo me lui, quando avevamo già la bambina piccola, ce l'aveva già in corso perché scalciava a letto, piccoli episodi, gli tremava leggermente la mano, infatti io gli dissi, secondo me tu fra 10 anni avrai, lui ovviamente l'aveva presa male, si era un po' arrabbiato. Poi gli è venuta fuori dopo il Covid, terzo, quarto vaccino, secondo me è uscita proprio questa cosa anche a livello di testa che non si capiva cosa
cosa avesse. Addirittura adesso io noto che è molto, non dico svogliato, non è una parola corretta, però lo devo spronare a fare tutto. È un po' apatico. Apatico, sì, molto apatico, purtroppo sì. Questo. Apatico e mi risponde anche un po' male, purtroppo, quello è un po' il suo carattere, poi magari gli passa, però non è simpatico, devo dire, avere in casa una persona così, visto che sto facendo anch'io il possibile per lui giornalmente, poi con una figlia di 12 anni che è qui che sente, insomma. Ne parlavo oggi col dottore, giù un neurologo, diceva anche lui, vediamo magari di cambiargli la cura, perché è sempre un po' scontroso e un po' così, non dico cattivello, però non è simpatico. Ecco. E spesso la malattia ti cambia un po' anche il carattere. È anche il fatto di avere una malattia cronica un po' che te lo cambia, insomma. Per cui comunque un aiuto farmacologico è importante. Io direi che anche i parenti devono fare dei corsi per abituarsi a questa cosa. Infatti noi stiamo partecipando. Certamente, cioè non è che esiste, quando una persona si ammala di Parkinson, il Parkinson se lo prende tutta la famiglia, insomma, di fatto è così. Il Parkinson o qualsiasi malattia cronica, adesso Concordo. noi stiamo parlando di Parkinson, ma vale anche per altre malattie, non è mica tanto facile, perché lei è dentro nel suo corpo e capisce quello che il suo corpo le dice. Per un parente è anche difficile immedesimarsi nelle sue difficoltà, insomma, è un lavorone, ci si può anche fare aiutare da uno psicologo e fare un percorso di coppia, qualche volta aiuta. Sì, noi facciamo tanto di questo al centro e so che un elemento fondamentale è non buttare via la tua qualità di vita curando suo marito, perché devi avere qualcosa, ma non è facile. È un discorso che è meglio fatto con un psicologo, almeno dalla nostra esperienza, che è poco. Sì, sono salita a Boario Terme in effetti un mese fa perché, devo dire la verità, ero molto satura di questi comportamenti, anche perché lui è molto testardo purtroppo, e poi ho già la ragazza in adolescenza da seguire, non è facile. Poi ho mia mamma anche anziana, adesso vabbè, la vedo poco, però ho anche mia mamma con un po' di demenza senile, quindi mi ritrovo da gestire anche 2 persone e mezzo, e non è simpatico, ecco, devo dire la verità. Basterebbe un po' di aiuto da parte di entrambi, loro due, e dei figli suoi, anche se sono lontani, non solo stando al telefono. Volevo dire qualcosa che volevo chiedere se per caso ha dolore suo marito e la qualità del sonno. Perché per esempio nel mio caso io dormo molto poco, ho molto dolore, quindi talvolta è difficile essere gentili o dire le cose, magari viene da dire le cose in maniera un po' brusca e il compagno, il marito, la moglie, capisco che è dall'altra parte, è difficile recepire questo messaggio, ma per chi non lo prova, vi assicuro che è difficile immedesimarsi nella sofferenza della persona che è accanto, quindi talvolta quei modi bruschi sono una reazione, penso, anche causata dalla sofferenza. Ma per quanto No, di dolori non ne ho. Stavo dicendo io, lui fortunatamente non li ha, io diciamo dormo abbastanza bene. Diciamo che meno male. Andiamo avanti un pochettino. Chiedo scusa che devo fare un po' taglierino. Però c'è una domanda. Ci sono problemi per chi ha il Parkinson a sottoporsi a un'anestesia totale per subire un intervento ospedaliero? Io non so quanti anni di Parkinson ha queste persone. Fernando, credo. Ma allora, adesso è un po' anche decaduto questo discorso del rischio dell'anestesia generale, perché i farmaci che vengono utilizzati adesso sono molto meno pesanti. Quindi di rischi a lungo termine, in effetti no, diciamo che in generale, ma questo vale per tutti però e non solo per chi ha Parkinson, l'anestesia generale è sempre
un momento un pelino di rischio, però ci sono alcuni interventi in cui inevitabilmente devi fare un'anestesia generale. La persona con Parkinson è molto più soggetta in realtà rispetto a tutti a un effetto collaterale che invece è acuto, che è il delirium post-operatorio. E quindi ad avere delle allucinazioni, un'agitazione, proprio una psicosi una volta risvegliatosi dall'anestesia, che però, sapendolo, è un tipo di reazione che, pur essendo spaventosa, per il paziente no, perché dopo non si ricorda più niente, perché in quel momento è veramente su un'altra dimensione, però per i parenti che magari sono lì ad assisterlo è molto spaventosa, però comunque questo è trattabile con i farmaci. Diciamo che la persona con Parkinson è una persona un po' più fragile, però può fare gli interventi esattamente come tutti quanti. Abbiamo una domanda su chat. C'è novità sul trattamento del freezing of gait o freezing in generale? Nuovi farmaci non credo che ci sia. No. Di nuovi farmaci no, anche se è un tipo di disturbo che viene abbastanza studiato, però alla fine di farmaci significativi nel trattamento del freezing no, non ce ne sono. Diciamo che in linea di massima vale comunque il discorso che soprattutto nelle fasi iniziali il freezing è responsivo al trattamento con levodopa, per cui una gestione accorta della terapia, un po' il freezing lo migliora. Poi oggi come oggi, nelle forme più avanzate e nei freezing non rispondenti alla terapia, la fisioterapia fa effettivamente la differenza, cioè una riabilitazione motoria focalizzata al freezing, però non la ginnastichina, intendiamoci. Quindi una riabilitazione del cervello con un'impostazione differente del modo di camminare. C'è una Posso fare? domanda. Buonasera, sto ultimando la lettura dell'edizione del libro Parkinson, un metodo per curare i sintomi e riconquistare una buona salute di Alex Keaton, fra i vari libri letti attuali. Mi sembra uno dei migliori. Lei ha mai sentito di questo libro? Veramente no, No, neanche devo io. essere Mi spiace. onesta, no, non l'ho mai visto. Però comunque c'è in giro anche della buona letteratura. Assolutamente. C'è il libro più venduto nel mondo su Parkinson da Michael Oken, che è un americano da Florida, e lui ha scritto i 10 segreti al successo per vivere con Parkinson. Ormai è un libro un po' vecchio, ma hanno fatto in 36 lingue in tutto il mondo. Bel libro, molto positive. Signora, dottoressa, cosa pensate? Cosa pensi del gondola? Lo so. Ne penso un po' male, devo essere onesta. Allora, si basa sul principio che una stimolazione periferica vada in qualche modo a fare il solletico, a stuzzicare i nostri neuroni dopaminergici e quindi in qualche modo ti aiuti a superare il freezing. Questo un minimo di verità ce l'ha, perché tutti quanti i nostri pazienti nella loro vita hanno sperimentato che delle piccole strategie motorie possono aiutarli a superare il freezing. Per esempio, ce ne sono tanti che si danno una pacca sulla coscia, chi si fa toccare la spalla dalla moglie. Questi stimoli di tipo sensitivo in qualche modo portano il livello di coscienza dell'architettura del movimento in sedi più anteriori del nostro cervello e ci permettono di superare il freezing. Però, tolto questo, non è un tipo di trattamento che abbia poi
un vantaggio a lungo termine, per cui secondo me sono soldi veramente rubati. C'è anche un effetto placebo magari per alcuni. L'effetto placebo in medicina conta per il 30%, perlomeno per la malattia di Parkinson il gruppo di Torino aveva dimostrato un beneficio del 30%, che è così tanto che dobbiamo tenerlo in considerazione, quindi non dobbiamo demonizzare un trattamento che viene pagato così tanto, beh, insomma. Equità, sì, signora, dottoressa. E l'equistasi, stessa cosa, insomma. Noi per la verità l'abbiamo anche provato questo cerotto, però non abbiamo evidenziato dei vantaggi. Viene fortemente propagandato, anche questo ha una pubblicità selvaggia alle spalle. Poi ci sono 1500 cerottini diversi, il cerottino con i fotoni, il cerotto che vibra, ma un po' come per gondola, insomma. C'è una domanda dopo l'altra qua. Questo cambiando discorso, esiste una dieta che può aiutare i sintomi di Parkinson? Allora, la dieta in sé per sé, per i sintomi del Parkinson, anche no. Esiste una dieta che è in grado di far lavorare meglio la levodopa, che più o meno la massima parte delle persone affette da malattia di Parkinson utilizzano, perché la levodopa ha un assorbimento competitivo a livello dell'intestino con le proteine della dieta. Quindi se tu mangi una bistecca, la bistecca ha tante proteine, il nostro madopar è piccolino, quindi il nostro intestino assorbe le proteine della bistecca e non il madopar. Quindi è importante assumere il farmaco a digiuno e possibilmente assumere le proteine alla sera e a mezzogiorno limitarsi a frutta, verdura e pasta sostanzialmente. Diverso è invece un discorso di una dieta calibrata, che è un elisir di lunga vita per tutti e anche per le persone col Parkinson, per cui una dieta di tipo mediterraneo, ricca di vegetali, con pochi grassi animali, senza troppe proteine, magari evitando anche le farine più raffinate, senza fare quelle diete folli, senza glutine, però mettendosi un po' di più nell'ottica di utilizzare cereali o farine non raffinate, migliora sicuramente lo stato di salute e impedisce che l'intestino sviluppi anche, modificando la sua flora batterica, delle sostanze tossiche che poi vanno in circolo e quindi in generale fanno male all'organismo. Non specificamente per i Parkinson, direi, però vale per tutti, insomma. È stata esposta una ipotesi che c'è inflammazione ovviamente correlata con alcuni tipi di Parkinson e zucchero è un veleno per Parkinson, cioè zucchero è da evitare se possiamo, però è difficile di evitarlo. Beh, bisogna sicuramente limitarlo, ma penso che sia sempre un discorso legato a una modificazione determinato dallo zucchero, insomma, dal glucosio. Certo. Mi hanno diagnosticato in Parkinson circa un anno fa. Ora devo fare impiantologia dentale. Posso avere problemi? È bloccato un attimo. Te magari. Ho perso la domanda. Ok. Deve fare l'implantologia dentaria. E Sì, poi sta chiedendo se c'è qualche problema con Parkinson o levodopa. assolutamente no, anzi, in linea di massima ai nostri pazienti, se hanno un buon apparato osseo, se non hanno troppa osteoporosi, raccomandiamo gli impianti più che le varie protesi mobili, perché se ci sono un po' di movimenti involontari, un po' di tremori,
le protesi non stanno mai ferme e danno fastidio, quindi l'impianto è qualcosa di più fisiologico, insomma, sempre che l'osso lo regga, però questo lo valuterà poi il dentista. Magari ecco, una raccomandazione quando si va dal dentista è di spiegargli che abbiamo il Parkinson e non riusciamo a stare troppo tempo fermi sulla poltrona a bocca spalancata, per cui cercare di dilazionare le sedute in più volte è una buona idea, se no diventa veramente una tortura. Ha ragione. Un'altra domanda che abbiamo spesso, credo forse avevamo anche parlato l'ultima volta. Il cannabis può essere di aiuto con dolore e tremore? Allora, in realtà anche sul tremore la cannabis funziona, così come funzionano le benzodiazepine e così come ci funziona anche la grappa, insomma. Però diciamo che l'indicazione all'utilizzo della cannabis per i sintomi in sé per sé della malattia di Parkinson non c'è, perché i farmaci anti-Parkinson funzionano meglio. Nelle forme però con tanto dolore, quando c'è un disturbo del sonno molto importante, per esempio, o quando c'è anche una depressione molto significativa, lì la cannabis ha un'indicazione e funziona. Va tenuto presente che un po' di effetti collaterali la cannabis ce li ha e vanno a sommarsi a quelli dei farmaci anti-Parkinson, per cui dà un po' di confusione mentale e può dare una bella ipotensione. Però tolto questo ci si può provare, per il dolore è eccellente. Allora, stiamo arrivando agli ultimi minuti. Buonasera, la dieta chetogenica va bene? Che domanda? Allora, direi che a parte che non lo so, ma se vuole la mia opinione personale, la dieta chetogenetica significa che è una dieta ad elevato tenore proteico, quindi Sì, non riesco a capire quale pane indicazione rosso. possa avere nella malattia, però non sono sufficientemente documentata in materia. Certo, ok. Siamo sugli ultimi 2 o 3 minuti. Qualcuno ha l'ultima domanda che hanno tenuto sotto per l'ultimo momento? O lasciamo la dottoressa andare? Presenza di Mi distinzione sentite? di Pico. Chi? Sì, Posso fare una domanda io? certo. Certo. Eh. Allora, io ho il Parkinson da 16 anni, tra l'altro sono stata seguita molti anni dal dottor Cilia e quindi la conosco, Vabbè. conosco la dottoressa Zacchinelli. Perché negli altri ospedali non stanno attuando questo dispositivo di foslevodopa? No, pian pianino lo stanno attuando tutti. Lei tenga presente che non è un trattamento facilissimo, cioè c'è un dispendio di tempo da parte sia dell'infermiere che del medico notevole, per cui non è che lo puoi proprio praticare a sprombattuto su tutti i pazienti. E poi è anche parecchio costoso, perché costa 4.000 euro alla settimana e sono soldi che poi vengono rimborsati dall'ATS, però che l'ospedale deve cominciare a fare. La scelta un po' anche della casa farmaceutica, e secondo me è una scelta razionale, è quella di cominciare a distribuire il farmaco nei centri più quotati, ma sono tanti centri che pian pianino stanno partendo. Quindi al Besta piuttosto che non al Policlinico. Sì, anche. Certo, non in tutti gli Vabbè. ospedali, perché devi avere un po' di esperienza sulla terapia infusionale, perché non è che proprio dobbiamo andare a fare troppa sperimentazione sui nostri pazienti, insomma, bisogna avere un po' di garanzie Io che la sono cosa sia appoggiata a fatta. Genova, non so. Penso che anche a Genova, a San Martino avranno in mano la pompa pure loro, lo chieda alla Marchese, ma penso di Infatti sì. sono seguita proprio dalla dottoressa Marchese. È molto brava, sì. Poi volevo fare una domanda. Cosa ne pensa della TMS? A Torino
ha acquistato l'ospedale 2 anni fa. Ma io non sono una neurofisiologa, ne penso molto bene in termini sperimentali perché ti permette di capire meglio qual è la circuitistica cerebrale, però da un punto di vista terapeutico mi lascia abbastanza scettica, anche perché sono tutti trattamenti che tu fai al momento, ma poi dovresti vederne gli effetti a lungo termine, se no devi viaggiare con un casco con gli elettrodi in testa, insomma, non so. Sì, infatti io sono ufficialmente in lista, ma sono 2 anni che non è ancora partito il programma e sono abbastanza scettica, quindi Penso che no, ma da un punto di vista di studio, sempre per noi, per capire che cosa succede nei cervelli, sia molto importante. L'applicazione pratica per il trattamento della malattia non ce la vedo molto, insomma, ecco. grazie. Ok, devo dire, dottoressa Zaccanelli, grazie da parte Grazie a voi. Ogni volta che vedo i suoi clienti sono sempre curati benissimo, complimenti Bene, grazie. è anche un piacere conoscere lei, non faccia faccia via questa Zoom e magari possiamo fare ancora una volta. Ma Chi volentieri, non c'è 2 senza 3. Esatto. Sicuramente. Allora, è passata un'ora e vorrei lasciare la dottoressa andare e anche mia moglie, anche me. Allora, grazie a tutti chi ha partecipato. Il prossimo mese abbiamo il dottor Daniele Volpe dal Fresco Institute. Ok, Grazie, grazie. buonasera. Ciao, grazie, buonasera a tutti. Arrivederci. Buonasera. Buonasera, arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, grazie.